Per chi ha scritto la canzone? Non c'è più. È morta? No, non è morta. Non c'è più. Mio padre suonava in un'orchestra al mio paese. Non ti va di fare quattro passi? Vuoi restare? Devo andare adesso. Resta con me. Come si dice in cieco, lo ami? Milo Yesho? Allora, Milo Yesho? Milo Yo Tebe. So, if you ever want something And you call, call Then I'll come run in Then I'll be right on tuapero Then I'll be right there Then, come and 해� so the sun when you're right Then, come and shake away Then I'll be right there Then, come and turn the sun when I'm sorry